sky, cause you're a sky full of stars. And I don't care, go on and tear me apart. And I don't care if you do, cause in the sky, cause in the sky full of stars. Adesso diamo il benvenuto a DJ Alibi, quindi alza la musica! Ci fottuti, cari hater, siamo dispiaciuti. I vostri commenti sono sempre piaciuti. Sopravvissuti, eccoci qua. Sopravviviamo alla realtà. Trasformiamo difficoltà in capacità. E poi chi lo sa? Faremo un salto in un'altra città. La prossima è di me. Dicono che ho degli occhi stupendi e un bel sorriso. Con molte cose faccio andare in paradiso. Se invece avessi io bisogno di qualcuno accanto, mi fanno bestemmiare, non sai quanto, quanto. Dicono di me, dicono di me. Cosa? Dicono di me, dicono di me. Cosa? Li lascio parlare, sono chiacchiere, chiacchiere. Li lascio parlare, me ne devo sbattere. Facciamo un applauso ai sopravvissuti. Grazie. Si accendono le luci dei lampioni, tutta la gente corre a casa davanti alle televisioni. Forse la vita non è stata tutta persa, forse qualcosa.
Alessandro Mascata. Grazie. E l'EMP e tutti coloro che danno una mano a tutti gli amici a quattro zampe che sono in difficoltà. Grazie per tutto quello che fate. Presumo sia un concetto molto oscuro e duro da accettare se si rantola nel buio, se si rischia di ansimare in una folgore di fumo. Riesumo, per quanto mi riguarda io lo escludo. Aiuto, chiedo aiuto a qualche cieco che mi ascolti mentre cerco di apparire solamente per i sordi. E a voi nuove star che vivete per i soldi, vi giuro rimarrete tristi ricordi che poi i vostri soldi fomentano la povertà. Il genio non si ingegna, l'architetto non disegna, l'arte è un'illusione, una tela di mantegna. Scrivo e bevo vino come Gaber, sarò in anticipo sul tuo stupore, Faber. Se non mi vedi allora è cecità, mentire, tradire, sottile libertà. In città mi bastava baciarti e ti bagnavi già, mi disarmi e mi rendi ricco se mi guardi. Leggi Marico e piangi mentre ascolti Pasto Prondi e corri, corri su via Garibaldi. Sogni, sogni, ma è ora di svegliarti. Se un giorno scriverai di noi, non dire mai la verità. Bugie se vuoi, non importa quanto farà male, perché cos'eravamo sai, lo sappiamo solo noi. Chiudi gli occhi e scrivimi soltanto un'altra bella storia. Facciamo un enorme applauso. Grazie. Per T-Fox. I close my eyes and I can see a world is waiting up for me, that I call my own. Looking out on the morning rain, you make me feel, 'cause you make me feel, 'cause you make me feel like a natural woman. Caloroso applauso per Giulia! Su, su, su! Vai DJ! Siamo qui a presentare in questo momento Davide Reff dell'ultimo impero. Dai DJ! Sì.
ringraziando Davide Reff per la tua bellissima musica, ringrazio un DJ, e che DJ, Marco Sottile. Accoglienza meravigliosa, ringrazio Ricky, ringrazio voi per essere stati qui fedeli alla causa. L'affetto tu non lo trovi nel nostro ambiente, ragazzi, non vi fate raccontare palle, l'affetto lo trovi in casa, lo trovi in famiglia. Mi permettete una piccola nota mia personale: Giampiero Perone, 52 anni compiuti il 21 di agosto, 52 anni, 30 anni che sto con mia moglie Paola. No, guarda, perché i comici fanno gli spiritosi. Ragazzi, 30 anni e sono volati i maroni, sono volati, ma già dopo un anno e mezzo erano in orbita. Chiedono a me, mi dico: scusa, ma come si fa a stare insieme per tanto tempo, per tanti anni? Bisogna essere delicati, bisogna essere gentili. Guarda, io prima di venire qui stasera, io sono di Torino, ero a casa dei miei genitori. Mio papà si chiama Michele, 1935. Mia mamma si chiama Vera, 1938. Li ho sentiti, ma neanche litigare. Discutono, sono carini, per farvi capire il tono. Mio padre che fa a mia madre: quando morirai? Già partiva così la discussione, c'è un po' di tensione a casa da una cinquantina d'anni. Le ha detto: quando morirai, sulla tua tomba io ci farò scrivere: qui giace, fredda come sempre, mia moglie. Mia mamma gli ha detto: ascolta, guarda che se muori prima tu, io sulla tomba ci faccio scrivere: qui giace, finalmente rigido, mio marito. Grande. Ed è per questo che ti riduci così. Io lo so, voi avevate delle aspettative, avete detto: dai, viene quello di Zelig, di Colorado, madonna, chissà chi arriva. E ti arriva uno tracagnotto, stempiato, con le maniglie dell'amore, la panzetta. Io per tutto il resto, ragazzi, non posso, lì è la natura che ha infierito. Però prima di chiudere la serata, prima di chiudere questo incontro, fatemelo dire. Amici, ragazzi, questa non è pancia. Questa non è trippa. Minchia, c'è fiducia in sala, mi fa piacere, perché sono pochi ma bastardi tutti. Questa non è panza, signori, questa è la fondamentale differenza che c'è tra l'uomo single e l'uomo sposato. Perché l'uomo single, quando arriva a casa la sera, guarda cosa c'è nel frigo e va a letto. L'uomo sposato, quando arriva a casa la sera, cazzo, guarda cosa c'è nel letto e va al frigo. Grazie. Grazie. Grazie a voi, ragazzi, grazie a voi per essere stati qui questa sera. Grazie anche ai ragazzi, ai tecnici DJ. Donate, aiutate l'associazione. Alla prossima, grazie mille, ciao. Ciao, grazie. Ciao. Lo per la musica. Siamo felici e contenti di essere qui questa notte con voi. L'idea di Ricky One e il suo staff, Walter Animals.
perché anche gli amici a quattro zampe non sono da dimenticare. E allora chiudi gli occhi, apri le ali e vola con noi. Un piccolo spazio per poter viaggiare insieme. Per portare il Secret Song, come on. Fai vedere come si balla. Ringraziamo tutto lo staff, Loco Renimo, il BPM, tutti i cantanti, gli artisti. Un ringraziamento speciale a tutti quanti voi da parte dello staff BPM, da Patrick, da Ricky One, da organizzato, da me. E mi raccomando, il numero 6 per la prossima. Grazie mille.